Buongiorno e benvenuti in questo nuovo vlogmas con la batteria scarica, me ne sono appena accorta. Tra pochissimo andremo veramente a decorare il camino questa volta e poi finiremo una volta per tutte le decorazioni di Natale, non vedo l'ora. Chiara mi ha gentilmente preparato un tè come al solito in tutti i vlog praticamente. Ah, davvero? Sì, praticamente in tutti i vlog dico che Chiara mi ha preparato il tè e quindi berremo il tè. Tra l'altro non ho mai bevuto così tanto tè in tutta la mia vita, perché solitamente è un anno che non bevo tè caffè e ho ripreso, infatti sono un po' nervosetta, devo dire. Quindi ora bevo il tè, poi andiamo giù a fare il caminetto che mi sta aspettando da ormai settimane, mesi. Ecco qui. E ora io e il mio tè beviamo il tè. Io e il mio tè beviamo il tè. Vado, Ah, comunque volevo dirvi che dal vlog di ieri, no, dell'altro ieri, il panettone grande è finito e il panettone piccolo a metà, quindi l'abbiamo già mangiato ulteriormente, cioè l'abbiamo già mangiato velocemente. Sono contenta perché vuol dire che il cibo non è andato sprecato, che per me è una roba importantissima, e quindi ora bevo il tè e ci vediamo tra poco. Ok, abbiamo colto il pino qualche giorno fa da mettere appunto per decorare il camino che è qui dove ho la taverna. E qui abbiamo pigne, pigne, palline di tutti i tipi, una mela, un'altra pigna per decorare il pino da mettere sul camino. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy Qui ho decorato il camino, molto carino anche sotto. Non so quanto durerà perché se poi dobbiamo accenderlo non so, mio papà probabilmente sposterà tutto. Il mio cane sta rubando le palline direttamente da qui sotto, quindi tra un po' rimarrà solo il pino. Ed ecco qui Brio. Adoro queste, quelle glitterate e quelle opache, sono troppo carine. Dando una fetta di panettone, dei panettoni che avevamo appunto assaggiato insieme,
quello più piccolo è quello rimasto, quello grande l'abbiamo mangiato e non penso che sopravviverà più di un giorno, quindi ci sono piaciuti molto. Ok, sono tipo le 5:30 e voglio provare per la prima volta in tutte le mie giornate a vedermi un film natalizio, quindi vediamo un po' che cosa trovo su Netflix. Questo film, che è quello che avete letto poco fa nei titoli, è stupendo, l'ho già visto, eccolo, è Christmas Made to Order, è bellissimo, l'ho già visto l'altro giorno e l'ho fatto partire solo per consigliarvelo. Adesso ne scegliamo un altro. Questo l'ho già visto ed è stupendo, quindi lo consiglio a tutti. Tra l'altro è del 2018, quindi è di 2 anni fa. Adesso mi ispira abbastanza questa trama. Ok, attimo di tregua, mi sono buttata letteralmente sul letto e tra poco mi sa che ci andremo a struccare perché sono tipo le 8 di sera e io sono abbastanza stanca. Non come altri giorni, ma secondo me è questo tempo che, boh, nel senso che fuori oggi c'era nebbia, fa buio presto, quindi diciamo che uno si annoia anche abbastanza facilmente. In più stamattina mi sono alzata anche abbastanza presto, dovevo editare un bel po' di cose e mi sono stancata subito in realtà, perché quando inizio subito a buttarmi al computer inizio a stare tante ore ad editare con gli occhi fissi sullo schermo, quasi sempre poi verso sera sono stanca morta. Infatti volevo fare più video, però non ci sono neanche riuscita a filmarli, intendo, perché ero proprio stanca. Mi sono anche vestita tardi, truccata tardi, volevo finire di decorare appunto il caminetto, come vi ho già detto. Poi ho visto un po' di quel film che vi ho inquadrato prima, che era carino, però non sono riuscita a finirlo, perché poi è arrivato mio papà a voler vedere la TV, però non lo so, non mi ha preso tanto come l'altro che vi ho fatto vedere all'inizio, quello che avevo già visto, per intenderci. Domani nuovo vlog o video a tema natalizio. Non ho ancora ben scelto che video fare, nel senso tra il vlog e il video natalizio, cioè che tema dare, perché non mi piace fare i vlog ma senza un tema. Ogni giorno voglio averne uno, perché sennò cioè diventano dei video veramente noiosi e non mi va. Già comunque i vlog non sono abituata a farli. Sì, mi sto divertendo anche se arrivo a sera veramente stanca, però trovo che i vlog siano belli da vedere quando c'è un argomento reale da fare, da trattare. Se i vlog sono semplicemente vlog dove uno riprende la propria giornata e basta, soprattutto adesso che siamo, diciamo, più o meno tutti in isolamento, quindi non possiamo uscire praticamente di casa, diventano una noia mortale. Sto iniziando veramente a soffrire tantissimo questo isolamento, perché in estate e in primavera, quando abbiamo iniziato, tipo verso febbraio, marzo, io ho un giardino enorme come avete visto, quindi non l'ho sofferta particolarmente. Avevo anche la piscina, quindi diciamo che quest'estate sono stata in piscina e poi appunto stavo in giardino, prendevo il sole, camminavo. Io ho un prato veramente grande, cioè circonda tutta la mia casa, e ho veramente una specie di valle col boschetto, il giardino normale, quindi ovviamente essendo che è tutto recintato potevo starci e non ne ho per niente risentito dell'isolamento. Solo che adesso che è brutto tempo, cioè l'altro giorno con la neve mi sono divertita un sacco perché con la scusa ero fuori. Adesso che è brutto tempo, oggi c'era nebbia, anche piovuto, non è proprio divertente, quindi non esco, sto tutto il tempo chiusa in casa e dopo un po' non so più che cosa inventarmi. Meno male che oggi almeno ho decorato il camino, così ho fatto qualcosa di diverso. Però, allora, domani probabilmente ci sarà o il decluttering del mio armadio che fa paura, oppure vediamo un po' che video posso fare.
In più vorrei anche cercare e trovare il tempo per fare anche altri video che non siano solo i vlogmas. Sapete che sono sempre stata abituata a pubblicare un sacco di video al giorno, quindi spero di riuscire a continuare a pubblicare oltre al vlogmas anche altri video, perché so che ad alcuni piacciono altre tipologie di video, quindi mi fa anche piacere portare video che piacciono un po' a tutti. Diciamo che ho un pubblico molto vario e mi dispiace quando YouTube non manda le notifiche, e spesso lo sta facendo, perché appunto non riuscite a trovare i miei video e molti me lo state scrivendo che i miei video non vi arriva la notifica, quindi o dovete attivarla oppure non lo so, non dipende appunto da me. E ora tra poco andiamo a struccarci. Amici fedeli, è arrivato il momento della giornata che preferisco in assoluto. Quindi mi vado a struccare con queste salviette che ho preso al Lunes, e sono buone, nel senso struccano abbastanza bene. Mi piace anche un sacco la confezione, carina. Il mio cane vuole bere dal bidet come sempre, quindi ora mentre ci strucchiamo gli apro l'acqua. Ed eccoci qui da me e dalla mia faccia struccata e con la crema. Mi sento un po' a disagio. Grazie per avermi tenuto compagnia. Io ora vado a nanna. Buonanotte da me e da Little Brio.